Alla dietro! Oh, ha colpito anche a me! Tu! Ma come si secca? E sarai un bel frammento di tita- AIUTO! Te li ho un po' rosolati! Ale, c'è una persona! Non è una persona! È un amico! Ti sarebbe piaciuto? Come amico, anziché quella bestia che c'era nella prigione di Irithil! AIA! Sì! Guarda che c'è anche l'altro eh! Eh, lo vedo! Pensi che io non lo veda? Sto prendendo colpi ovunque! Eh, cos'è? In banca quando non ho mana? In realtà sono molto forti loro perché mi spezzano lo scudo in una mania impressionante! Eh! Ma ormai siamo privilegiati! Beh non li poi posso dare, si è diventato inutile! Chi l'ha detto? Non ho provato a possederli! Ma non ho mana! Si che hai provato! Ma quelli giganti! Help me! Lo sgramenta eh! Ah, si parla dal fuoco con lo scudo! Perché sei così bambino? Mincata, lo butto giù! È una trappola! Perché hai avuto paura eh? Vedi, non rinca! Hai cure? Si! Ne ho mazzi! Ho ancora tutte qua tra le fiasche a te! Allora cosa fai? Curio? Eh chiedi ma! Oh lì se ti arriva un prova! Ah vado ma vado so vado! Ah, qua ho visto che è una zona... dove invadono molto! Che bello! No? Trasformati qua in drago! Pietra del torso del drago scintillante! Cosa fa? Trasformati in un drago che sputa fiamme elettriche! Ottieni il dorso del rugito del drago fino alla morte! Conferisci un torso del drago per mettere in un rugito e proiettarne il miraggio di un alcio il drago! Ma un miraggio che fa male! Le corna sono dure! Adesso facciamo spaventare qualcuno mentre entra... ...in pvp! Le faccio uscire un arci il drago! ... Ragazzi! Senti! Com'è te? Vediamo se... Voglio vedere se c'è una cosa che ho visto! Aspetta! Aspetta ho sbagliato! Carrotto! Ti puoi nascondere là! Senza armatura ovviamente! Andiamo! Dai! Dai! Cos'è che sono più nascosto? No! Sei sgamatissimo! Non è vero! Ho 80.000 anime! Cosa vogliamo fare? Il pezzo da te o continuiamo? Io ne ho 200.000! Non finisci! Finisco! Eh! C'è il falò qua sopra! Eh vabbè! Le anime! Aspetta che uso l'anile del sacrificio! Se per me ti ho paura! Il mio sacrificio è diventare un obelisco! Dico! Tanto non penso che lo batterei al primo colpo! C'è un abbraccio! Poi magari mi sbaglio! Inutile più avanti! Permesso! Permesso! Per favore liberateci! Liberateci! Il drago! Permesso! Che bello! Dai! Voglio quella cazzo di armatura! Perché non mi fanno entrare? Adesso che un drago possa indossare un'armatura! Adesso che un drago possa indossare un'armatura! Adesso è un drago! Di un drago! E' un drago! E' un drago! E' un drago! Non mi fida buttarmi giù! Muoio! Ah! Se ti fidi! Non proprio però! Tommo un lock! Perché mi è venuto un capogiro a camminare così? Mi sembra che non sto camminando! Eh! Perché sta ingannando il cervello! Oh beh! Re delle tempeste! Che bello! Che dobbiamo raccontare a lui e anche a quel drago! Cadroia! Ha! Tommo un lock proprio! Lo sa che sa morto! Una nuova fiaschetta Perché stai redendo? L'anello è in pezzi e il sacrificio è impedito alla perdita dell'anime Ok Vado a spendere Eh sì, però con 200.000 non... No, no, vai anche tu con le anime Ma non qua all'inizio E poi era solo per fartelo assaggiare Che brutta foglia che mi ha fatto venire a quel posto Non lo so, mi è venuto un capogiro brutto Che fai? Per rendergli di passare Mi stava per buttare giù con l'ascia Raiola Ammazzi questo qua Sta arrivando, è dietro di te Non vedo più un cazzo Sali qua su, sali qua su Mi sembra una buona idea Cogliale Lo uccide Porca putt Aspettavi eh? Bresaola Non è quello che mi ha fatto, è vero? Era pure power quello Non è uno scemo Run Eh Sto a live Capito che con te non funziona pararmi Ok Perché mi ha preso o me lo mi ha preso? Sto trasformando Ok Poi ti cazzo adesso perché non puoi camminare Adesso può camminare di nuovo Ehi Tamu lock Poi mi riprendi al falo eh Eh sì Ma la troppa l'armatura? No Prenditi il cazzo Presa presa Allora è già preso Non dobbiamo fare nient'altro vero? Ma la parlo direttamente Non sento questa mano Eh Bolla ravo Si Sì Non ci sono Non voglio tenerti così in ansia Eh? Non ci sono Io non sono ancora riuscito a colpirlo Anche perché mi punta Al drago Cioè mi punta a lui Invece che al drago Guarda che a colpirlo Cioè mi punta a l'arco Ammazzatraghi Sono a merda Basta Togli il lock Ah che cazzo Aio Non a me Eh beh c'è Odio Potrifici due volte a volte Stai attento Sì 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 è la seconda volta Mori Non mi ricordo Come cavolo La facevamo Mi colpiva due volte Non faccio niente Perché non gli faccio niente? È normale È lui Eh? Penso di aver buttato una lastra Perché? Potenziato l'arma sbagliata Metti il segno Non essere così Negativo È lui Non riesco a prenderlo Mi serve una spada Non è per forza È certo Come per dire Fai caso di cagare Che te le do qua E le mie 70.000 Di prima Ah è vero che le ho Li ho salvate Ecco Mi sono bagato Ti vedo E quindi? Usa il fallo del ritorno Non posso Sei tu Aspetta Mi può attaccare da qua Ma può attaccare me Ma ne vado? Ok sì Vattene Vattene Cioè Non è che lo fa due volte Dura talmente tanto Se ti colpisce all'inizio C'è un po' di merda Beh Perché mi sa che Quando siamo entrati Mi sei saltato sopra Bello Dopo tre anni Ancora Sti back Metti il segno E io sono Di maggiula Tutti quantito La dura Questo è perché Entri a Pamporisi Fai entrare prima Ma poi entri Dopo un secondo Stai perdendo tempo Lì Gigillando Sempre a darci le colpe Per le cose Sì Stai infisso Subito qui Subito lì Anche come la scala Vabbè la scala Te la facciamo a posto Addio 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 Eh Zeus Eh Gesù Cristo Ti giuro io Non riesco a coltirla Attivato i cheat Da quando ho deciso Di prendere le piromazie Vabbè Seconda fase Scendo dal cavallo Ah Quello è un cavallo Il mio drago Mi fate cazzare Bastardo Eh Oh cazzi tuoi Eh Cioè Io sono venuto Qua in pace No lo sta sorbendo Piti culo Piti culo Zeus Padre degli dèi Il signore del mondo Ora sono grande quanto lui Eh grande È già grande Perché io sono già grande Farlo che bello che è Ale Lo potresti guardare Un'altra volta Cazzo Eh io sto sparando Ma era molto lontano Da me Ho iniziato subito Ti ha solo colpito Un paio di volte Eh Mi ha fatto molto male Resistenza al fulmine Mi sa che mi serve Armatura A parte che baga Non vedo niente Eh C'è la nebbia Il signore della tempeste Doveva creare l'atmosfera Per comandare Senza perde Che è scarso Che è scarso Senza l'atmosfera Dico Ehi Sparviero Fighissimo Che poi li cadono in fulmini E diventa Minca coda Te l'ho detto C'è la conta eh Ti avviso Penso che lo odio a morti Ammazzato Tante di quelle volte Eh che cazzo Minca mi sta facendo missare Tutte le cose Eh non usarle allora Sei troppo lontano Ma se sono in bocca Minca ho shotato È il tuo turno Sape che devi fare Di tutte e due Gli stage Eh scappa Ma se sono in bocca Ma se sono in bocca Ma se sono in bocca Hai usato qualcosa Sì Metti il segno Ecco razzi sta Scendi Non così veloce Tu me l'hai detto Dove scende Vabbè Occhio Guarda Non lo prendo Allora Per favore Eh È un pochettino Inferocito Ha capito Che stavo tirando Le palle di fuoco È troppo lontano Per fare le tue palle Con me Disgustoso Quando lo prendo Cristo santo Minca Abbiamo shotato Questa volta Che palle Ci stai provando No Ok sto qua Eh lo sto facendo anche Per dare le anime a te Ah Lo sto facendo anche Per dare le anime a te Stiamo giocando insieme Locomattivo insieme Cazzo duro adesso Mi faccio anche I fulmini Eh Ah Non tolgo un cazzo C'è Li ho tolto Però Ah E tai Non te lo fai più Lo sbono Quella cazzo di arma Quando lo prendo Che buggato Del cazzo Te lo rompo Suga Coglione Metabolish Fai Ehi Ptkuburu Cos'è Adesso quando mi fai più danno Dal fulmine Posso pararmi all'infinito Però non devo essere avido Minca Quanto cazzo Te lontani Pochino Minca Non le faccio cazzo Asaki Asaki Te farò Questo mi one shot Assicuro Calmati Con l'ho Per la one shot Attacarla Penso All'altra Tastare Ci sono anche Per parlare No No Quello ti aveva uscito Mi ha missato Mi ha missato È il momento Bisogna finirlo adesso Dove altre fiaschette E loro hanno delle spade Stefano Adesso c'ho la terza E io sa che si chiama Varra senza nome Adesso Sì Cosa fai? Ma la togli sta cazzo In nebbia Caduto Ci manca solo Quello Disinstallo Te lo giuro Ma stai guardando Il mio video Sei già andato via Sì No Quindi stai avendo Il mio vero potere Con questa Ma che c'è Perché mi devi andare In bocca Boh Che schifo Eh mi ha messo La testa in bocca Praticamente Dentro No Si è avvicinata Molto Finita questa zona Del cazzo Ma che cazzo vuoi? Lastra di titanite Grazie gioco Adesso Tu da me No no Dai Lo invado eh Ma chi è che invadi? A lui Come spirito oscuro Sto guardando se c'è altro Oppure se abbiamo finito La zona Aspetta Sto andando in falo Perché ero gaggissimo È il modo Dell'ammazz... Aaaaaah Lo finiamo L'armatura Del mio personaggio preferito Preferito Esatto Che bello Il draga Quindi è finito Dobbiamo coordinarci Ehi Scappa Scappa Ale Sei fermo Occhio All'onda Occhio Ehi Al mare Curami Sono morto eh Lo batterò con Un bricciolo di vita Ti ho tolto Non hai visto cosa mi ha fatto? Si ti ho tolto La scossa Ehi Consumati a darmi l'armatura Bastardo Perché mi stai rimando via? Bastardo Ormai Tantate le adatte Le cose Posso tornare Me stesso Ecco Spada Lancia D'ammazzadraghi Oppure la spada Ricurva Delle tempeste Chissà com'è La spada Ricurva Delle tempeste Oppure Evoca La tempesta Di fulmini Ah ma Sono sotto Con tutti Allora Mette quanti D'ammazzadraghi Volevo prendere La La lancia Ma la prendi Tu la tempesta O volevi Prendere La spada O volevi fare qualcosa Tu Vediamo Spada Ricurva E' una spada Tornado Esegui un attacco rotante Per Per me Voglio la spada Voglio la spada Voglio provarla Che pezzo di merda Non la puoi neanche usare Già Non la puoi usare? No mi sembrava Venti a destrezza Non l'avevo vista Spada Spada Lancia Spada Ho preso La spada Lancia Offrio Senere Di cerca Draghi Allora Ah vabbè Resolviamo subito Un momento Destrezza A 20 Che te curo Già Oh ho trovato Un'anima Che mi ha to 20.000 anime Ah beh Destrezza Cosa vuole Per potenziarla Titanite scintillante Io mi dissi Scaglia Titanite Solo che con i soldi Che ho speso Non posso Portare La destrezza A 22 Però Qui adesso C'è la sua armatura Che vende Sì Sì Però Potrei Mettermi L'anello Offri Cenere Cerca Draghi Dove cavolo È L'anello Ah Sei bracci Extra Cos'è Che mi serviva Per usarla Destrezza O forza Cazzo È La lancia Spada Destrezza 22 Edith Edith Or Edith Err Che Ott